bella bracciati coccolo si si tutto bla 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 fatti ma vado a feccando un cibo che non può scendere questa era l'ultima finale che ne ho già tutto che cosa? non lo fai niente ma vieni proprio tu non l'allassi ma grima, che se non fosse qua quello non lo fai fa e fassi ma dove? che se non tu puoi bere che se devo fare male accennare ma fermata ma da così ma vero ma Daniele! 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 getting up! Daniele ha scappato! There's a call! Siamo convinta un camuffamento per effetto militare. Ma abbiamo un po' di sangue? E cosa hai fatto? Che cosa ci stanno da fuori. In che senti sfida? I giardini, cose, ci sono sempre tante cose. Ah, mi sai, la cosa sta su quattro in mezzo. Hai cucinato per stasera e fatti qualcosa. Mamma mia, ho capito che stai in vacanza, però ci cambieranno i miei buchi. Bello! Fammi un pochino di sangue, ma posso giocare solo di qua? No, queste sono le mie vacanze, le tue vacanze le hai fatte già. No, no, no!